Ah, il mio cuore! Il mio cuore si è spezzato! Sento che è giunta! Sento che è giunta! Sento che è giunta la mia ora! Il mio cuore! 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 Grazie! Le tue belle lacrime d'amore hanno rotto l'incantesimo! Ora che la maledizione della fata è spezzata, possiamo finalmente suggellare il nostro amore! Un bacio! Ma che dici? Sul copione non c'è nessun bacio! Ma perché non esplodiamo? Siamo nello spazio! E perché quando ci stiamo per baciare siamo sempre nello spazio? 3, 2... 3, 2... 3... 4... 4... 6...